Cazzo, compà, il lupietto è merda se vuoi fottere la mogliere. Se una fornescia ci mettono un bastone, un culo, fa la tarantella. Eh, fai buono, chi l'hanno figli e soccolo. Io le dirò se una sputazzata, rindi il ricco. Sai una cosa, compà, se quella si avvicina un'altra volta, la nopita la mogliere, ma gli ce cambia i connotati. Non fostruzzo, non precipita. Capisca che tu, come me, di madre napoletana, sei il ruedo, ma ti devi calmare. Hai ragione. Eh. Quando un uomo si sente giù di morale, a da trovare la femmina e se l'ha da scopare, che uomo cazzuto, non trovo compà. Sei bello, sei bello.